Se ci assiste la sorte, cinto al fin si vedrà, tra più ritorte. Le sue sempianze portano del viso ancora Giacomo suo cugino. A chi più mi avvicino e imprime l'or di pace un pinto bacio, egli è Gesù, questi legate voi, che forza più non hanno i detti suoi. Seguitemi. Che fo? Giù, dove vai? Ah, che gelido! Il piede mi arresta. Ah, troppo la mia colpa conosco, esserti io, traditore al maestro, al vero Dio. Parmi che già vacilla, di che temi? Rispondi! In me timore, segui, seguimi pur. Ma qual rossore mi opprime intorno, ah, ben comprendo al fine che l'autor sarò di mie ruine. E torna a dubitarla. Animo Giuda, che più induce. Se andego alle tue voglie, questa squadra è soggetta. Non dubita, ammonte i passafletta. Sì, venite. Ma no, fermate, amici. Un grave moto al cuore, io sento di pietà. Come potrei l'amicizia tradir? Che fallo è il mio, rendervi il mio signore. Non deccio addio! Non fuggirai, malcauto! Pensa alla fe giurata, le promesse rammenta, al tuo dover rifletti. Contraddirti, ne detti, è troppa debolezza. Quest'incostanza tua è colpa e non virtù. De, penso, Giuda, che oggi per la patria tutto conviene. Non risolvi. Che fai? O viene al monte, o invece tu la cadrai. Mora, Gesù, sono risoluto già. Sono consigliato, che fai? Chiuda, dove corri? Tempra o sdegno? No, sdegnarmi devo. Mora, mora, ma come? Ogni rimorso ad un'offesa con l'ira di legua. Chi a tradirlo risolvo, ognun mi segua. Seguiamo i passi suoi. E noi, San Nazare, felici noi!